Lunga Destra piena E sinistra 5 Lunga Destra 5 Urta Sinistra piena Destra 5 Urta Sucina Destra 4 Urta Sinistra 5 Preno pesante Dretta Secca destra Non tagliare Dretta Sinistra 5 Preno pesante Sucina Sucina Di sinistra 4 Sucossi Di destra 4 Sucina Di sinistra Di sinistra Di sinistra 5 Urta Non tagliare Sucina Di sinistra Di sinistra Lunga Di sinistra 5 Urta Frena 50 Frena Secca sinistra Non tagliare Discesa In secca sinistra Sucina Destra piena 120 In distra 5 In distra 3 Tagliare 150 Secca destra Tagliare In distra piena 100 In distra 3 Apre Chiude Aia interno In distra 3 20 50 In distra 4 Chiude In sinistra 4 Dai a sinistra 60 In distra 3 Chiude In destra piena 80 Sinistra 5 Su Dossi Apre Renta Attenzione Freno pesante Secca sinistra Tagliare 40 In distra 5 E destra piena Su Bossi Attenzione Treno pesante Secca sinistra Ringe In distra 3 Tagliare 30 Attenzione Secca destra Non tagliare Apre In sinistra 3 Frena Chiude Secca sinistra 200 Bossi Non tagliare 50 Secca sinistra Tagliare 50 Secca sinistra Secca sinistra Tagliare In destra piena Chiude In sinistra 3 Chiude Non tagliare 30 Destra 3 Non tagliare In sinistra 3 Curta Non tagliare 150 Attenzione Treno pesante Secca destra 40 Secca destra Tagliare In sinistra piena In destra 5 Non tagliare Sinistra piena In sinistra piena Chiude 5 Non tagliare 30 Destra 5 Non tagliare Bringe 30 Sinistra 6 Chiude 4 Curta In destra 4 Sudossi In sinistra 4 50 Apre Secca destra In destra piena In sinistra piena 30 In destra 6 Sudosso In sinistra 5 50 Attenzione Treno pesante Secca sinistra Bringe 50 Sinistra 5 Chiude 5 120 Freno pesante In destra 5 Attenzione Chiude Secca destra 30 Apre Tagliare a sinistra In sinistra piena 30 Sinistra 6 In destra 5 Lunga In sinistra 4 30 Sinistra 6 Tagliare a destra 100 Tornante sinistro Bringe In destra 4 30 In destra piena In sinistra piena In sinistra piena In sinistra piena In destra 3 Chiude Secca destra Non tagliare In destra 2 30 In sinistra 5 In sinistra piena In sinistra piena Bringe Non tagliare 30 In sinistra 5 60 In sinistra 4 Chiude In destra 3 Bringe Attenzione Tornante destro E destra 6 Chiude 5 30 In sinistra 3 Bringe In sinistra piena 30 In sinistra 6 In destra 6 E destra 6 4, tagliare, destra 5, 30 e sinistra 4, 1 e destra 2, curta 40, sinistra 4, curta 50, sinistra 4, tagliare e destra 3, 200, sinistra 5, 3 e sinistra 4, destra 3, 2, secca destra, 30, tornante sinistro, sinistra 5, 30, destra 5, non tagliare e destra 3, curta 30, sinistra 2, lunga, 30, destra 4, curta, non tagliare, pericolo, destra 3, curta e sinistra 4, lunga e destra 5, 30, e destra 5, di sinistra 3, 40, attenzione, frena, secca sinistra, 30, sinistra 5, 30, destra 5, dolce lunga, non tagliare, chiude, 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 di sinistra 5, chiude, lunga e destra 4, curta 30, destra 4, curta, non tagliare, 40, sinistra 5 e 30, attenzione, freno pesante, secca destra e sinistra 3, curta, stringe, 50, sinistra 5 e 30, attenzione, freno pesante, secca destra e sinistra 3, curta, stringe, 50, destra 2, giude, secca destra, tagliare, 30, sinistra 3, apre, destra 4, curta, 40, destra 3, stringe, sinistra piena, e 5, 50, sinistra 4, non tagliare, stringi, 40, attenzione, freno pesante, sinistra 6, chiude, tornante stretto sinistro, 120, attenzione, tornante aperto destro, 30, sinistra piena, e destra 5, stringi, 30, sinistra 6, chiude, 5, in destra 4, lunga, 50, sinistra piena, in destra 5, chiude, freno, e sinistra 2, chiude, secca sinistra, tagliare, e sinistra 6, e destra 4, non tagliare, e sinistra 3, non tagliare, in destra 3, al busto interno, 40, destra 4, stringi, 40, destra 4, lunga, a tutto interno, il sinistra 4, lunga, sinistra 4, non tagliare, e completato.